Umanità disciolta, dissolti nel tuo grembo, mediterraneo, sogni e corpi macerati dall'onda, desideri e scheletri, disossati da pesci, voraci, orecchini, bambole, ciabatte, animali, di legno, biglie come occhi di vetro, sporte di vimini, zaini, cinture, scarpe che hanno percorso, invano polverosi deserti, feti non partoriti, bambini, nati morti, rosari, preghiere, di madre in una lingua dai suoni cupi gutturali, tutto giace sul tuo fondale sabbioso o tra crepe di roccia, tutto dorme il suo eterno liquido sonno, a noi resta un altro naufragio a cui scampare, aggrappati ai drappi svolazzanti di un tramonto che, come sempre, si farà alba di un nuovo giorno, umanità, ecco qualcosa che potrà tenerci a galla fino a domani.